Tempo di vendemmia per la Puglia, regina del buon vino, ecco una nuova ribalta in una stagione da sold out nello spettacolare scenario di Masseria Mastuola fra Crispiano e Massafra, quest'anno in occasione dell'inizio della vendemmia il Movimento Turismo del Vino Puglia ha organizzato il primo taglio 2021 in una delle strutture socie un momento di festa alla vendemmia notturna da offrire ai turisti e per far vivere loro un'esperienza speciale a fare gli onori di casa presenti i rappresentanti della proprietà Mastuola voluta da Peppino Montanaro noto imprenditore massafrese, Giuseppe Sportelli direttore commerciale della stessa Masseria nonché componente il Movimento Turismo del Vino Puglia ben rappresentato dal Presidente regionale Massimiliano Pollonio e dal Vice Presidente nazionale Sebastiano Decorato, tutti e tre per dare visibilità al Consorzio hanno messo in luce nei loro interventi le peculiarità del settore vitivinicolo e quanto si possa offrire per la crescita dell'enoturismo di qualità credo che il momento più importante sia questo, siamo in un posto splendido, l'annata è stata davvero favorevolissima quindi le premesse per una grande annata ci sono tutte, l'uva è bellissima, sembra quasi finta per quanto stia bene sicuramente il caldo ha inciso molto sulla quantità, sicuramente la quantità sarà minore rispetto all'anno scorso ma ha una qualità davvero eccezionale che ci permetterà di calcare ancora di più, insomma, se possibile questi scenari internazionali del vino pugliese e ovviamente di accogliere i nostri turisti e no turisti e no appassionati in tutte le nostre bellissime cantine, location che abbiamo tutta la regione è cresciuta, i produttori si sono impegnati per produrre qualità e poi alla fine dopo qualche disegno il mercato risponde, ha risposto in maniera incredibile per il primitivo nel senso che è la varietà sicuramente più di successo della Puglia è diventata una delle varietà che rappresentano l'Italia nel mondo, quindi non solo la Puglia al pari del pino grigio piuttosto che di tipologie di vili come il Prosecco e come il Chianti